L'economia sarda cresce ma con ritmi inferiori al resto della penisola e questa in sintesi l'immagine della Sardegna nel primo semestre 2017 scattata dalla Banca d'Italia che oggi ha presentato all'esterno il suo report semestrale. Segnali positivi che arrivano sia dalla crescita dell'export che per il rafforzarsi della domanda interna. Nel 2017 in Sardegna sono risultate attive 143.110 imprese, con un più 0,5% rispetto all'anno precedente. In campo industriale le difficoltà del settore agroalimentare sono state compensate dalla crescita di quello petrolifero. L'edilizia invece è ferma al palo anche a causa della debolezza della situazione delle opere pubbliche e delle costruzioni residenziali, anche se per il 2018 la Banca d'Italia profila una ripresa. Positivo il bilancio del turismo e dei trasporti grazie anche all'arrivo massiccio di turisti stranieri, mentre il settore commerciale sta beneficiando di una maggiore propensione alla spesa da parte delle famiglie. I segnali positivi però non sono stati sufficienti ad influire sull'occupazione che ha registrato un calo dello 0,9%. Secondo l'Istituto di Via Nazionale si attende un miglioramento delle condizioni del mercato del lavoro nei prossimi mesi. Sul fronte del credito si registra una crescita grazie ai finanziamenti alle famiglie per l'acquisto di beni durevoli e di abitazioni, mentre i prestiti alle imprese ristagnano. In definitiva un quadro fatto di luci e ombre, ma con qualche segnale che lascia ben sperare per i prossimi mesi.